Arriva a Pesaro la prima vittoria in campionato per la Norda Foppa Pedretti, che la spunta al quinto set sulle campionesse d'Italia della Scavolini. Squadra cambiata anche per le marchigiane, che presentano l'americana Hooker, la Flair e Toffoli in panchina. La Foppa ha bisogno di conferme prima del mondiale per club, schiera così la squadra tipo e sfrutta la partita per alzare l'agonismo. Gara sostanzialmente equilibrata, nel primo set partono bene Ortolani, recuperata, e Bosetti. Dal 20 pari in avanti però le rossoblu commettono tre errori di fila, consegnando il parziale alle padrone di casa. Equilibrio iniziale anche nel secondo set, fino al mini break sul 16-18. Entra Hooker per Pesaro, Piccinini e Nuku prendono per mano invece la squadra fino al 25-22. Nel terzo set, dopo un avvio traballante, Mazzanti inserisce Vasileva su Bosetti. La bulgara mette a terra due punti consecutivi e propizia la rimonta delle rossoblu. Piccinini e Darrighetti fanno il resto, assestando complessivamente un break di 11-3 fino al 18-21. Sembra fatta, ma la Foppa nel finale si inchioda di nuovo, lasciando il set alle avversarie. Ancora in rincorsa, la squadra di Mazzanti reagisce di prepotenza. Dopo un avvio equilibrato fino al 12-13, parte in quarta e lascia Pesaro a quota 14. Quindi il tie-break con la Foppa Pedretti perfetta, imbattuta e da muro fino al 6-11. Pesaro rimonta fino al 12-11, ma Arrighetti e Piccinini chiudono la gara. È una buona Foppa di alto livello, insomma, è la Foppa che conoscevamo. Bentornata.